5, 4, 3, 2, 1, ritardo a destra 2, gira 20, sinistra piena 150, all'albero sinistra 5, più pieni, per destra piena 120, al palo sinistra 4, meno pieni, e subito destra 3, meno, no, destra 3, meno, no, e subito sinistra piena lascia, e subito alla pianta tornando a sinistra pieni, e subito destra 3, più piena 20, sinistra 4, sì, destra 4 lascia, per al muro destra 3, meno, in sinistra 5, lunga pieni, e subito destra 2, no, in sinistra piena 60, e al muro destra 5, sì, per ritardo a sinistra 4, in destra 4 più pieni, in attenzione ritarda tornando a sinistra 50, tornando a sinistra 50, ritardo destra 3, meno, lunga, chiude poco, 30, ritardo a poco, sinistra 3, meno, lunga pieni, addio che piena, in ritardo a destra 2, più, lascia, per al pianta, ritardo a poco, destra 3, più, apre piena 30, destri, e al muro a sinistra 3, meno, pieni, e subito a destra 3, ritardo a sinistra 4, lunga 40, no, sinistra 3, meno, in attenzione ritardo a sinistra 4, più, lascia, per al pianta, sinistra pieni, e subito a destra 2, gira, lascia, destra 2, gira, lascia, in ritardo a destra 4, lunga 40, no, sinistra 3, meno, 30, destra 4, lascia 80, e al muro, sinistra piena, per destra piena, 50, sinistra piena, per destra piena, 50, sinistra piena, 70, e attenzione, sinistra, destra 5, meno, sì, e subito a destra 5, lunga, no, subito a sinistra 3, più, no, in ritardo a destra 5, meno, lunga, 100 dosati, 100 dosati, a finire in sinistra 4, pieni, in destra piena, sporca, subito a sinistra e destra, lascia piena, e alle piante secca, destra 4, sì, e subito a sinistra 4, tieni, e subito a destra 4, meno, lascia, in destra 4, tieni, e subito a sinistra 2, sì, subito a destra e sinistra pieni, tieni, per destra 4, più, sì, 50, ritardo a poco, sinistra 5, 30, ritardo a sconnesso a sinistra, 5, meno, apri, piena, 100, frena, al palo, ritardo a poco, destra 2, gira, destra 2, gira, frena, per sinistra piena, 200, 200, destra piena, lascia a 30, e al roto palo, piglio, destra 2, destra 2, subito a sinistra piena, 60, sinistri, e subito a destra piena, fine, sinistra piena, lunga, tieni, dopo palo, dopo palo, tieni, per destra piena, lascia, dosso, tuo pieno, per destra piena, 100, sinistri indossati, e al cartello destra piena, 50, e attenzione, sinistra 3, no, sporta, 40, sinistra 3, no, sporta, 40, al palo, destra 4, tieni, no, e subito a sinistra 4, no, lascia a 20, sinistra piena, sì, molto, e subito a destra piena, su, dosso, sporta, 50, sinistra piena, 40, e dosso, tuo, subito, destra 5, meno, lunga, lascia, al palo, destra piena, lunga, lascia, 50, al palo, sinistra piena, e subito, dosso, dritto mio, per sinistra 5, no, lascia, e alle zebre, ritarda poco, sinistra 5, fine.